Il turismo in Veneto cresce nel 2026. L'effetto Olimpiadi di Cortina, la scelta di mete nazionali invece di viaggi all'estero dovuta alla situazione critica mondiale. Ma a Padova il trend positivo degli ultimi anni sembra essere rallentato e l'onda positiva del riconoscimento UNESCO dell'Urbs Picta non basta più. A segnalare il calo dell'attrattività della città euganea è la segreteria cittadina di Forza Italia. Un tema, quello del rilancio del turismo, che dovrà essere tra quelli al centro della prossima campagna elettorale, spiegano. Una gestione organica è necessaria, è sempre più necessaria. Si parlava di un marchio, Padova deve esprimersi attraverso un marchio, abbiamo il Santo, abbiamo Prato della Valle, abbiamo Urbs Picta, abbiamo i colli, abbiamo le terme, poi se alziamo lo sguardo. Quindi ecco, serve che Padova si comunichi, perché viviamo nell'epoca della comunicazione, in maniera più decisa, più identitaria e che poi ragioni attraverso questi termini con una pianificazione che sia più organica. Al centro delle considerazioni degli azzurri padovani la gestione degli introiti della tassa di soggiorno, circa 4 milioni di euro l'anno, e un'organizzazione attraverso un'unica cabina di regia della promozione turistica. Primo, individuare chiaramente e comunicare alla città cosa entra nelle casse del Comune di Padova come imposta di soggiorno e come viene spesa. E la proposta in realtà è quella di destinare totalmente queste risorse alla promozione turistica. Secondo, come dicevamo prima, di riorganizzare la promozione anche strutturalmente, anche attraverso la neonata o forse non ancora nata Fondazione per il Turismo, e dotarla però di risorse certe, programmi chiari e misurabili e management all'altezza di portare avanti questi progetti. Serve maggiore pianificazione a lungo termine, continuano gli esponenti di Forza Italia, e un maggiore slancio anche per intercettare i giovani. Ci sono diverse proposte, diversi festival, eventi con anche biglietti, quote giovani, quindi in realtà la possibilità per i giovani, soprattutto anche in una città universitaria, quindi anche unire diversi ambiti, volendo unire diversi ambiti, le proposte per i giovani ci sono. Manca secondo me come detto prima, unificazione dei canali di comunicazione e soprattutto una pubblicità più efficiente.